benvenuto super cali fragilistiche e spiralidoso mano sinistra do il primo do sotto il do centrale col mignolo di quei nomi senza la durata corretta do, sol, mi, sol, do, sol, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, fa, sol, mi, re, sol, mi, fa, sol, mi, do, mi, sol, do, mi, fa La si sposta sul tasto vicino, fa, do, mi, fa, sol, do. Se vuoi puoi cambiare le note dell'accompagnamento, le note della mano sinistra, utilizzando gli accordi principali di do maggiore. L'accordo di do, l'accordo di fa, l'accordo di sol, oppure sol con la settima, utilizzando gli rivoltati, l'accordo di do, di fa, di sol con la settima, oppure sol senza la settima. La mano destra, sol, il primo sol sopra il do centrale, col medio. Sol, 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 sol. Sol, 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 sol Sol, Sol, Mi, Sol, hai quattro Sol, cambi tutte le volte il dito, anulare, medio, indice, pollice, La, Sol, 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 Do, Do, Re, Do, Do, La, La, cambi con l'anulare, con il medio, La, Do, Si, La, Do, Sol, Sol, Mi, Sol, Sol, Die, passaggio il pollice sotto, La, Si, Do, Do. Nella descrizione ti lascio il link per scaricare lo spartito. Ciao, al prossimo video!